So 6 ore e mezzo, non tu via Stella, e a 6 ore e mezza non tu via Stella. È ora di giocare, è ora! E ora d'imparare Ma chi è l'ora di? Isabi Antoni. È ora di giocare, giochiamo, allì! Saluti a tutti, ringraziabili di essere con noi in onda, via Stelle, noi giochiamo insieme, Sabientoni, tutti le sere, a 6 ore e mezzo, non tu, via Stella, due belle squadre. Et nous là cominciamo con la socio, il violoncello di Moita, le violoncelle de Moita, avec Stéphane Chipponi, Sylvie Iosaia, Aurelia Don Pietrini e Puletti Sciacamana. Stefano, due parole non da su violoncello di Moita, ha una bella storia. È una bella storia, è stato costruito nel 1843 da Francesco Filippo Filippi, è stato abbandonato, tutto il mondo se ne era scordato, è stato rinnovato 204 anni dopo. Per accompagnare il ritorno al paese un concerto fu dato in la chiesa di Moita. All'uscita di questo concerto Paolo Antonio de Rocasera, accompagnato dai vari musicanti e della confraternita di Asera, ho l'idea di creare in molte regioni concerti da regali da tutti, ai quali parteciperebbero grandi interpreti e di noi scolari di scuole di musica di Agosto e Casano. Ecco, proprio dire, belle manifestazioni, l'été, andate pure in Moita. E giocate stasera contro un food truck a Piazzetta, si può dire un camion di roba di Mondiusca, anche e Puletti Sciacamana, Gabriela Marini, Jérôme Bouda e Nicolas De Zerbi. Nicolas, chi ha la particolarità di suo camion? La particolarità di suo camion è che sono appena dappertutto in Corsica Soprano, comincio il mio giro in Bastiglia e poi mi vado in Foleli e faccio burgers, un'americanata ma con roba nostrale, unicamente. E pio i miei prodotti direttamente ai produttori, o cacio, a carne, o pane, e provo di fare qualcosa di differente di ciò che si trova appena dappertutto. E tutti i giorni? Tutti i giorni, tutti sì. I giorni. Bravi, Puletti Sciacamana, la squadra di la Piazzetta. Ma non su lì comincia, è tempo di salutare la nostra Sabientona a noi, Patrizia Catacega. Salute a tutti. Stasera avete capito? Potremmo mangiare in musica. Cara, je m'agam pas. Un piacere, allez. Dopo ci appronteranno qualcosa, Zimai. E come? Allez, cominciamo ancora a raffica. Ecco dunque la prima prova raffica, scegliete qualche sia che la risponde, sarà Stéphane per il violoncello di Moita e Nicola per il food truck. Allora, spiegazione, ci vuole 6 domande, ci vuole andare il più presto possibile, se sapete la risposta. Si picchia tanto il funzo e si risponde, avete capito? Allora, prima domanda. A tela o a pittura, Impression au soleil levant, fatto in 1872 di Monet. Ha iniziato un movimento artistico, ma qual è esso? Quel mouvement artistique la peinture Impression au soleil levant de Monet a-t-elle initié? Allez, una proposta di Nicolas. Impressionisme. Impressionnisme, c'est la bonne réponse. Un'altra domanda. Qual è l'ultimo libro cacciato in 2015 da un poeta Giacomo Fusina? Quel est le dernier ouvrage publié par le poète corse Giacomo Fusina en 2015? D'altronde on è mica una raccolta poetica, eh? Limonasa? Un racconto, eh? No, Limonasa. Un racconto. Patrizia, sapete voi? Le petit soldat. Le petit soldat. Che aumenta dunque ai 14. Ecco, terza domanda.
In che sport americano si può fare un dunk? Non si sa mai. No, t'hai ragione, c'ho la piccia forte. Dunque, O basquete. un basketball. Basketball. Basketball, ecco, buona risposta. Ma allora già da spiegare cosa è lui o dunk? Cos'è un dunk? Di così. Voilà. Io ho fatto andare di dire un sarto, quasi a toccare o ghiaccio. C'è un altro sport dove si può fare un dunk. Qual è su? O da fi. Allez, un'altra domanda. Laurent, basta. Ouais, no. Continuiamo, mi piace. Allez, di che stile architetturale so? La cattedrale di Canonica in Luciani e la chiesa di San Giovanni di Carpi. Nicola, Romana. Romanigo, Romanigo. ecco. Se un saccianimi se l'ha picchiato un anzo. In che romanzo di Umberto Eco ci si ritrova un frate francescano chiamato Guglielmo di Baskerville. Quel roman d'Umberto Eco met en scène un moine franciscain appelé Guillaume de Baskerville? C'è di nuovo film, bella Vous zigo. conoscete voi. Nom de la rose. Nicolas, tu as la risposta, le nom de la rose. Già, buona risposta. L'ultima domanda di Raffica. Chi abbiamo chi giova da arma durante la famosa battaglia che oppone Mazzieri in dea nota di 31 di luglio e 1 d'agosto? D'agosto. Allez, violoncelle de Moïda. A Scudella. La sfodella. Bon, ben... On prend la sfodella. Hanno detto la sfudella, bon. Uso un nome che è un nome francese che va essere adattato, ma Dio da Rabucciolo o da Lavello, immaginate non so quanti nomi, o Dirolo, o dal Buccio, o Scazzagiolo, a Girotta, a Sposada e l'Erbuccio, dunque forse ce ne tornano pochi, ma ecco, di Sabianta Ghi. Ecco. En tout cas, ils avaient la référence. Allez, tutto può scambiare qua varia via. A varia via. Una domanda, 3 risposte possibili. Bon, va dire un'epoca di domande, una presa l'altra. E Patrizia va dare 3 proposte. Allora, se rispondete bene, pigliate 20 punti, ma se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti, vi gacciamo, e poi regaliamo all'altra squadra. Abbiamo da cominciare anche l'associo violoncello di Moita, posto che per ora siete in retto, dunque la prima domanda, ascoltate bene, ascoltate le proposte di Patrizia e pigliate a poco presso 20 secondi per riflettere e per rispondere. Allez, cominciamo anche. Qual è l'autore dell'antologia di letteratura corsa in un 1975? Allora, tra Ferrando Ettori, Pasquale Righi o Matteo Gecaldi. L'antologia 1900. di letteratura corsa nel 75. Matteo Ceccanti. Hai inteso... Chi mi dite? 1900. Attenzione, avevi inteso una risposta una e poi dopo... Ce l'ha abusato? Appoggiate. Allora, Ceccanti. Matteo. rispondete Cecaldi. Io risposta una. Vai. Anche un po'. Tocca a voi di rispondere ora. Oltre l'aspetto letterario, chi è allea tra Miguel de Cervantes e Shakespeare? Sono nati lo stesso giorno, sono morti lo stesso giorno, allora si sono maritati lo stesso giorno. Riflettete appena. Nati lo stesso giorno, morti lo stesso giorno, maritati lo stesso giorno. No, mica maritati insieme, Morti, no? Je sais pas, mort peut-être. Morti. Ah, il a dit. C'est pas lui. Allora. Mort le même jour peut-être. Allez, Non. Bon, non, oui. allora, penso.
Sono morti lo stesso. Bravi, sono morti lo stesso giorno. 400 anni fa, in 1616, il 23 d'aprile. Ecco. E non è mica un azzardo, eh? No, beh, No, sicuro ecco, che no. di sicuro. Si sono telefonati prima. Allora, terza domanda. In che emissione televisiva il duetto Frérot de la Vega si è fatto conoscere dal pubblico francese? Tra The Voice, Star Academy o Pop Stars? Frérot della Vega. Non so. Tre proposte e un Au gemico. hasard, The Voice. C'è la risposta ora, Ecco. The Voice. Siamo persi au bar. Tre proposte e un c'era mica un live, eh? No. No. Non sono mica passati. No, No. mi stona, eh? Peccato, Bon, infine, Enfin. Allez, l'ultima domanda. Quando Jacques Zimaco se n'è andato dallo Sporting nel 1977, era per andare in che squadra? Tra Tra la CA, la SS Saint-Étienne o l'OM? Sono Stefano. allora, la sapete o no? Saint-Etienne, Allora. no? Mi pare. Saint-Étienne? Mi pare, no? Ah, beh, risposta una. Ecco. Risposta una, eh? Ed è per questo d'altronde che Zimaco non ha mica partecipato a quella famosa Ebubea europea. Ecco, après les bleus, les verts. Nicolas e son équipe, le food truck, siete sempre in testa. E posto che noi sentiamo chaque main au pubblico, là c'est un petit clin d'œil à l'association Rinascita. Vous êtes par là, ils sont là, on peut les applaudir. Une association loi 1901, fondée en mai 75 déjà. 40 ans par Antoine Ferracci, objectifs principaux, protéger, d'animer, former, de restaurer, d'informer, d'aider le centre-ville de Corté et ses environs. On peut vous applaudir. E oggi è ora di la nostra famosa trappola. Domande preparate da squadre e ma cominciamo ancora la socio Voloncello di Moita. Avete preparato una trappola. Dunque, se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Ma se li si sbagliano, pigliati 20 punti. Se gagnant o perdant. Quand même, hein? Vi piace lo sport? Appena. Appena. Bon, cascabè una non da avere. Allora, ascoltatevi. Ho scritto parecchi libretti d'opera, ma se un nome di sempre in un grande libro di storia, di per altre radio. Quali sono? Dunque si tratta di uno che ha scritto parecchi libri d'opera, ma è conosciuto per altri affari. So capisco, allora. Era di Movida o no? Ci ho trovato lui su qui, eh? Era di Movida. Moidinco, Moidinco. Ah, indice. È di movida. Non la so. Generale, quando è così si risponde a No, qualche sia che vi risponderemo mai, passa in capo. No, qual era allora? Antoine André, conventionnel di Révolution. Bella trappola, avete preso 20 punti. Allez. Attenti, che hanno preparato lì di noi una trappola. Ah, ma noi non siamo mica cattivi. No, No, no. Ma Les si points sa du fair mai. play, je sais où les donner. Allora, geografia. Ça va? No. E come no? Vous l'avez. In Ungheria, un paese, che fiume parte Budapest? Ah, Alors, à punaise, je le savais, ça ne marche pas. allora, da una parte c'è Buda, dall'altra c'è Pest e a mezzo c'è...
Vengo di capsciò. Alors, le Alors. Danube. Le Danube. Le Danube, c'est la bonne réponse. Volete ringraziarli, eh? Non sono mica stati cattivi, eh? Dunque, stiamo a 100 punti, bravi, si può sciacamanà, 100 punti. 140 per la Soci, un cielo di Moita, bravi, siete sempre in testa. Ma va. E ora di usciare a capo. Alors, une énigme, 5 indices. Vous répondez de suite au premier indice et 60 points. Vous attendez, on perd 10 points à chaque nouvel indice. Vemo là un cubatrice, un'epoca di indizi per scoprire una persona oggi non deve mai mancare di soffio. Allora, 60 punti per sul primo indizio. Prima, ha regalato a Chantal un bello disegno che è stato riprodotto a un rosso avion. Ça, c'est de l'indice. Au départ, j'ai offert à Chantal un beau dessin qui a été reproduit sur un gros avion. Perché no? No? Pour moi, c'est peut-être une idée. Hein. Sophia Mica. Allez, Jean-Jacques Debout. Jean-Jacques Debout. Non, le public reste assis parce que c'est pas la bonne réponse. Continuiamo, indizio lui, certi di motivi tipo anche se qualità. L'ingurdizia, abbiamo detto, e mi piace di nu ciò che è elettrico e psicadelico. J'ai pas mal de défauts, je peux voir des qualités. En J'aime la français. gourmandise, ce qui est électrique et psychédélique. Va di un teso, Stéphane, va di un teso. Allora, una proposta. Jean-Michel Jarre. Jean-Michel Jarre. No. No. Allez, indizio 3, 40 punti. Miso maritata in Vegas, c'è la glace, e in Ayachu. E ha viaggiato, ho imparato il che sono andato al Giappone, al Messico, in Russia e tanti altri paesi. C'est marié à Vegas et à Ajaccio. Elle voyage beaucoup. On l'a vu au Japon, au Mexique, en Russie, dans d'autres pays également. Allora, si conoscono si puttati o no? Volete non mica voici, hein? Manco galla. No. Bon, continuiamo. Nimo. Un altro indizio. Allez. Continuiamo. Oramai, insomma, me compare a mogumare di mestiere, ben inteso. Allora, ma come si può dire che l'hanno fatto i soli? Ecco, date una proposta. Alizé. Alizé, perché Alizé? Perché gli è male con i suoi compari. Ah bon? Et c'est maridata in Ayash. E si è maritato in Ayash Et in Vegas. e in Vegas. Ça n'est doute, c'est la bonne réponse. Bravo. C'est mieux plus tard. Alizé, la Iacina, uso nome Juventuliello, che giusto appunto è stata lanciata in 2000 da Mylène Farmer e compare Laurent Buttonami, e dunque dopo si sono sciolti e l'abbiamo ritrovata in The Dance avec les Stars e è rivenuta, dunque ha fatto un suo comeback in bionda e sappiamo di noi che il suo primo disco che si chiamava Gourmandise è stato venduto a milioni di esemplari. Abbastanza. Hello Elite a 100 punti, pas au foutre capezzetta, bravi. On peut les applaudir, bien sûr. Et avec le Chapaka, ça nous fera 170 points au compteur. Mawa. Tutto può scambiare perché è una gata cieca.
Ragazzi, è semplice, ascoltiamo e ci le risponde. Mais il faut répondre sans se tromper. Bonne réponse, 10 points. Mauvaise réponse, on vous enlève 10 points et on les offre aux autres. Je dis ça pour vous parce que tout peut changer, bien évidemment. Et à vous, il va falloir faire le forcing. Pour cela, on va écouter des extraits de chansons. Et pour l'instant, je veux le titre de la chanson et le nom de l'interprète. Allez, Cizé, ascoltez. Oui. Allora, Canta, hein? Michel Mallory. Canta Michel Mallory, risposta buona. Chanson corse toujours? Non, ascoltate. Celle-là même qui naguère le pouvait d'un œil décidé. Attenti, Nicolas. Brassens, un grand- Georges Brassens, Le Gorille. Ovation, s'il vous plaît. Canzone per i giovani. L'existence est une affaire de patience où chaque âge a ses plaisirs, où il faut savoir vieillir avec le sourire. La vie commence à 60 ans. A Diziegour. À la surprise générale, Stéphane me dit... La vie commence à 60 ans, Tino Rossi. Bonne réponse. Un autre titre pour vous? Quoique, on écoute. Ah ah. Alors, Madonna, Ladisla Bonita. La Isla Bonita. C'est la bonne réponse. Alors là, je ne veux pas le titre de la chanson, je ne veux pas l'auteur. Je ne veux même pas les paroles. Je veux la chorégraphie. Ah ouais, d'accord. Oui. Ah si, je veux la chorégraphie. Je suis prêt même à négocier sur les points. Avec mon Sam. Hein? Avec mon Sam. Bon, si oui, mais mai ça il sera va intérieur. tuer, attendez, je vous montre la Attends, chorégraphie. non, ne montre rien. On va envoyer l'extrait, je veux que le premier qui buzz, il arrive et il nous montre. Et après, vous le faites, s'il ne le font pas. Ah non, Moi, je serais vous, je buzzerai avant que ça D'accord, commence. on attend l'extrait. Allez, qui est-ce qui ose? Allez, on s'en fout. Voilà, Allez. voilà. J'ai appuyé sur les mauves, c'est les bleus qui clignotent, donc c'est les bleus qui vont jouer. Vous êtes prêts? Patricia est là pour vous aider. Mais tenez-vous droit un peu. Reculez un petit peu. Reculez un petit peu. C'est mes Brandt. Simon Brandt. 1, 2, 3. Ça, là, tac, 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 tac. Ouais, allez-y. Ah, mais c'est bon, on a les points. Hey, Macarena. Bravo. Moi, je dis respect. Je dis respect. A nous alla Doudouti. Et comme On se mica ben nous digui, mais on bon. donne le point à qui? À tout le monde ou pas? 10 points pour tout le monde. Ça s'applaudit. Alors, récompensé en coup de 130 punti, bravi! Ma non va toi Sfarent. Nos sapientoni de ce soir, les représentants de la Sociu e un cielo di Moitancu, 200 punti, bravi! Allez, cadeau! Cu a Fnac Daiacciu i nostri vincitori hanno da Pudesta, Santa Musica, Fabeli Rigali e Ledie. L'altri sanno da Gampa, qui prodotti in Australia di Corsica Gastronomia. Ecco i Gavina di su bel momento e di Sabientoni. Potete giocare con noi ben inteso, andando un altro sito
sabientoni.tv ou à notre pagina di Facebook. On va remercier le public, on va saluer les deux équipes et féliciter encore une fois nos Sabientoni. Et vous savez quoi? On va finir en musique. A presto, ciao ciao. Macarena, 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 que el mundo lo verá.